chiamo Cleofas Adrien Dioma, sono del Burkina Faso e sono il coordinatore dell'Italia Africa Business Week. Abbiamo pensato di organizzare questo evento per colmare un gap di conoscenza tra il mondo imprenditoriale italiano e quello africano. Veramente sono realtà talmente vicine che si devono incontrare e si possono incontrare soltanto con la valorizzazione di quelle che sono le competenze acquisite dalle diaspore. Cette organisation aujourd'hui de ce séminaire sur Business Italie-Afrique est extrêmement opportune et utile. L'Italie et l'Afrique sont deux ensembles qui se complémentent et qui ensemble peuvent aller très loin. Effectivement, c'est une relation win-win, gagnant-gagnant. L'Afrique possède des potentialités extraordinaires et c'est une occasion et je tiens à féliciter le réseau avec Cleofas et le gouvernement italien pour toute l'aide et le soutien qu'ils apportent à cette manifestation. L'Africa per i nostri imprenditori è un paese molto importante, abbiamo già 1000 aziende con presenza stabile in Africa, interscambio molto forte, più di 23 miliardi, ma ci sono tantissimi settori che sono ancora da esplorare molto, penso a tutta la parte agroalimentare, tutta la parte tessile, la parte conciaria, il food processing e la parte di conservazione del cibo, quindi ci sono veramente tante cose che possiamo fare insieme e quindi ecco perché sono qui. Ce n'est pas qu'on est venu chercher de l'aide, ce n'est pas du tout ça. C'est un partenariat entre secteur privé italien, secteur privé malien, que cette plateforme va être créée et que tout le monde va gagner de l'argent. Et que le gouvernement malien aussi va profiter de cette plateforme qu'on va mettre en place pour dire que demain, comment on doit produire, demain, comment on doit rendre un service, demain, comment on doit consommer. L'enjeu de cette plateforme, c'est ça. Initiatives like Italia Africa Business Week are very needed in Europe. They help understanding the African business context, but also they help the diaspora to get involved in development of Africa. La conferenza che si sta tenendo in Italia in questi giorni è una conferenza importante perché sancisce una novità assoluta italiana anche rispetto ad altri paesi dell'Unione Europea, perché sono attori eleggibili della cooperazione internazionale anche i rappresentanti della diaspora. La diaspora peut apporter trois choses: les compétences, le capital humain. On a besoin des idées novatrices, des idées, et cette diaspora peut apporter des idées. On a besoin des capitaux et la diaspora peut être un pouvoir important dans l'apport des capitaux. Donc nous pouvons aujourd'hui, avec ces connaissances de terrain, amener les investisseurs italiens. On peut faire du co-développement, du co-investissement, et ce qui entraîne le co-développement sur le continent, qui est bénéficiaire et pour eux, les investisseurs italiens, et bien évidemment pour les entreprises africaines, pour le développement du continent. Ce que je trouve intéressant dans ce forum, c'est qu'il y a des panels pour pouvoir discuter. Parce que je crois qu'il ne suffit pas de faire des affaires, il suffit de faire des affaires qui développent l'Afrique et également qui ont un avantage pour l'Italie. Et là, nous avons beaucoup à discuter là-dessus, comme partenaires. In questa conferenza rappresento l'Assobiomedica, quindi circa 4.000 aziende che si occupano di questo comparto nel settore italiano, quindi il mio primo obiettivo è far conoscere la nostra disponibilità a capire che cosa sta succedendo nel mondo africano per poter vedere se ci sono delle sinergie, visto che noi abbiamo nella nostra strategia, oltre al valorizzare il nostro comparto, abbiamo anche l'obiettivo e la visione di fare un lavoro sociale ed etico, quindi vorremmo in qualche modo
anche trasferire il know-how a un mondo che non conosciamo. Quindi è stata un'esperienza molto positiva da questo punto di vista. Un primo passo, sicuramente ne necessitano molti di più per arrivare da qualche parte, però abbiamo rotto delle barriere, rotto sicuramente un approccio di prevenzione nei confronti di un mondo che non conosciamo. Questo è quello che porto a casa e spero di aver dato lo stesso messaggio dall'altra parte. Kenyans and Africans are very enterprising nowadays. Everybody now believes that they can actually realize their dreams in Africa, and a lot more people are going into entrepreneurship. Small businesses are becoming middle and even becoming larger, and that's why we think and we are confident that if we can have knowledge transfer between the two regions, definitely the 1 + 1 becomes equals to 10. For IFAD, this conference is very important. This is a tool for us that actually, if it doesn't exist, we would have had to create it ourselves. So if we can be able to use this kind of platform to encourage business partners, private sector, government, civil society, to work towards agriculture and make it more attractive, especially for youth, will be very useful. We met a lot of people, talked to a lot of people, and we have seen that there is potential. Qui si sta discutendo di economia nel settore privato, quindi di incontro fra le imprese private che vogliono sviluppare del business. Noi facciamo finanza per lo sviluppo. Nel settore privato, di sicuro il settore dell'energia è fondamentale, di sicuro il settore della telecomunicazione è un settore a livello di infrastrutture che bisogna sviluppare. L'altro settore che secondo noi è molto importante è il settore dell'agricoltura e dell'agroindustria. Il partenariato tra un imprenditore africano e un imprenditore italiano è la base di tutto e dunque quello che viene fatto in questa conferenza è straordinario perché permette all'imprenditore africano di avere un partner che lo supporti a mettere in piedi un'azienda, la mettono insieme l'azienda, ma poi dopo rimane qualcuno e dei due sono convinto che rimane l'africano. Avendo immagazzinato tutto quello che un imprenditore di successo italiano gli può dare in 3, 5, 10, anche 15 anni, e questo crea occupati che rimangono nel tempo. Je pense que la conférence Italie-Afrique pour les affaires est une opportunité d'échange entre les opérateurs économiques maliens et italiens pour pouvoir partager les opportunités d'investissement, notamment donc dans le secteur de l'élevage, les cuirs, le peau, aussi dans le secteur de l'agriculture, notamment le coton, le textile et l'agro-business, mais aussi l'ensemble des défis et des enjeux que les pays du Sahel affrontent au quotidien, comme le changement climatique, l'environnement et les défis de la migration. L'agro-business moderne au Mali repose essentiellement sur les femmes. Elles ont énormément de succès dans cela. Elles ont juste besoin d'accompagnement parfois financier pour agrandir leurs affaires ou d'échange d'expériences pour qu'elles apprennent de personnes qui ont une autre technologie plus moderne qui peut leur permettre d'évoluer dans leur affaire. Et je pense que là, la coopération avec des femmes d'affaires italiennes, italiens en général, dans l'agroalimentaire, serait plus que la bienvenue. Au Mali, il y a des femmes d'affaires qui les attendent et par eux, ils contribueront à l'évolution ou à l'agrandissement de l'économie malienne en général parce qu'on repose essentiellement sur le travail des femmes, l'entrepreneuriat des femmes. I media fanno capire, fanno vedere quelle che sono le possibilità e le conseguenze di incontri così importanti. Quindi io spero veramente che sia solo l'inizio di questo connubio appunto sia tra la cooperazione e poi invece il settore privato e secondo me adesso potrebbe cambiare la storia proprio di quello che è la realtà sia giù che qua.